di poter bere con l'anio. Incrociamo i nostri corni? Se bevi più velocemente di me, il premio è tuo! Argento, vediamo quanto ne vuoi scommettere. E che argento sia! Prendi il tuo corno! Posso sostenere ogni sfida! Schiedei! Vado! Ga! We fecht! È già barcollato. Sbaglio o sei un po' più? Avanti, tira fuori le palle. Chiedile di agitarsi un po' insieme a te. Ma io non ho mai danzato con nessuna prima d'ora. Halfdan non è qui. Dov'è? Moira, dov'è Halfdan? Ivor, benvenuta. Halfdan è appena uscito con Farvid. Non saranno lontani. Coraggio! Che qualcuno mi sfida! Lascia che ti presti la mia forza, ehi. Lotta con me. Per loro la gloria è il Valhalla. Che cosa vedi? Fatico a sorprendermi. Mi ha colto di sorpresa. Ma è una mia colpa. Una nebbia mi offuscava e non sapevo distinguere. La nebbia mia. La cerimonia ci sta chiamando. Non facciamo attendere la folla. Eivor! Sì, allora. Incidere i nostri nomi nella storia. Niente più fantocci. Il trono e i suoi fardelli sono miei. Stomaco di ferro e bende di immensa. Quella che pinta il suo meglio di mani. Pernes fiora spunto guerra. Vi godete la celebrazione? Sì, morso di lupo. Sono felice di essere qui. L'incoronazione di un re. Non ne avevo mai vista una da così vicino. Hai festeggiato a dovere. L'incoronazione è imminente. Per ora sono soddisfatta. Andiamo a fare di te un re.
al clan del Corvo di Mercia, nostri nuovi alleati nel sangue e nella gloria. Alzo il mio corno e la mia voce per cantare le lodi di Re Halfdan. Corona celeste, quercia delle valchirie, tessitore di saggezza. Che tu possa vivere e regnare a lungo. Skål! Moira, cos'è questo metallo? È tenero come i condotti romani. Oh, è piombo! È un metallo tossico! È stato il piombo a rendere folli i romani. Può il metallo fare questo? Oh, Dio del cielo, sì! I romani lo sapevano bene. E la mia povera madre, lei ha bevuto da coppe come questa per così tanto. Lei... Tu... tutti questi anni mi hai donato solo veleno! Mi hai donato la pazzia! Amico mio, ti prego, la malattia offusca il tuo giudizio. Questa malattia non è stata un incidente. Mi fidavo di te. Rinfodera l'arma, Faravid. Eivor, fallo ragionare, ti prego. È vecchio, è malato e la sua mente vacilla. Idiozie! Tu mi vuoi morto, porco schifoso! E io mi sono fatto ingannare! Il tradimento merita sempre una punizione. Dopo le battaglie combattute insieme, dopo le vittorie... Se nel mio clan ci fosse un simile traditore, gli strapperei la pelle dalle ossa. Non sei più il guerriero di un tempo, mio. Traditore, uccidilo! Dalle fatta ai nubi! Muori! Ma guardalo, Eivor! Ha forse il consiglio di un capo ora! Alza! Sii ragionevole! Si conclude il nostro viaggio. Alzati, sporco traditore! Alzati e battiti! Amico mio, ricordi quando ci sfidavamo lanciando i nostri destrieri al galoppo su queste terre? Eri sempre il più veloce. La vittoria era sempre tua. Perché te la lasciavo, mio Jarl. E quindi... ti lascerò la vittoria anche quest'ultima volta. Sono certo che ci rivedremo ancora, amico mio, nella grande sala. Halfdan, è tempo che io vada. Parto per la Mercia. Torno a casa. Allora tieni. In segno di amicizia. Un vincolo tra i nostri clan e un simbolo del doloroso prezzo pagato per la pace.
Speriamo di essere nel giusto. Credo sia tempo di tornare da Randvi. Le darò la buona notizia.